Preghiera a San Giovanni della Croce. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, che hai guidato San Giovanni della Croce, alla santa montagna che è Cristo, attraverso la notte oscura della rinuncia e l'amore ardente della croce, concedi a noi di seguirlo come maestro di vita spirituale, per giungere alla contemplazione della Tua gloria. Per Cristo nostro Signore. Amen.